esigenze cautelari aggravate e pericolo di fuga. Queste le motivazioni del GIP. La difesa ricorre al Tribunale del riesame. Gli ex carabinieri danno una mano alla magistratura, in cronica carenza di personale. In Brianza, primo esperimento in Italia. Gli iscritti quasi a 8.000, successo anche per le iniziative di promozione della lettura. Giorgio Faletti, l'autore più richiesto. La provincia si confronta con sindacati e imprese. Le banche aprono i rubinetti dei fidi. Massimo Ponzoni si stava preparando alla fuga. Con questa motivazione il GIP del Tribunale di Monza, Maria Rosaria Correra, ha respinto la richiesta di arresti domiciliari presentata dai legali dell'ex assessore regionale all'ambiente, in carcere dal 17 gennaio su richiesta della Procura con accuse di concussione, corruzione, peculato, finanziamento illecito ai partiti. Quando il 16 gennaio i militari della Guardia di Finanza hanno bussato alla sua porta, Ponzoni non c'era. Ai legali aveva detto di trovarsi in Francia, ma i PM avrebbero rivelato un'altra verità. Ponzoni non si sarebbe mai mosso dalla Brianza e per non farsi intercettare avrebbe avuto a sua disposizione 2 utenze cellulari intestate a un inesistente cittadino cinese. L'indagato dunque sapeva in anticipo, da fonte non ancora svelata, dice il GIP, la notizia del suo arresto e si preparava a fuggire, forse all'estero. I legali di Ponzoni, Luca Ricci e Sergio Spagnolo, che ritengono attenuate le esigenze cautelari, hanno già annunciato che contro la decisione del GIP ricorreranno al Tribunale del riesame di Milano, in attesa del ricorso già presentato alla Corte Suprema di Cassazione. Resta difficile anche la posizione dell'altro indagato in carcere, Filippo Duzioni. Secondo la Guardia di Finanza, società riconducibili all'imprenditore bergamasco risultano aver dato quasi €500.000 a un altro BIC della regione, Franco Nicoli Cristiani, quando era assessore al commercio. Nicoli Cristiani è oggi in carcere per corruzione e presunte mazzette legate allo smaltimento illegale dei rifiuti. Tra le voci che secondo le Fiamme Gialle Duzioni avrebbe girato a Nicoli Cristiani spuntano i €10.000 al PDL per partecipazione a cena di gala per Formigoni e i €10.000 al comitato elettorale Guido Podestà. E sempre per la cronaca, rinvio a giudizio per Luca Talice, 40 anni, ex assessore alla sicurezza della provincia di Monza e Brianza e consigliere comunale. Mercoledì mattina, nell'udienza preliminare, il GUP Claudio Tranquillo ha deciso il rinvio a giudizio nei confronti del politico al prossimo 21 maggio. Poco più di un anno fa Talice si era dimesso dall'incarico in provincia dopo la denuncia di 2 consiglieri comunali, un ragazzo e una ragazza di 27 e 25 anni, che si sono costituiti parti civili. Violenza sessuale e atti osceni in luogo pubblico le accuse. A chiedere il rinvio a giudizio di Luca Talice, che si è sempre dichiarato estraneo alle accuse, è stato il PM Alessandro Pepè. Talice sarà giudicato da un collegio interamente composto da donne e presieduto dal giudice Patrizia Gallucci. Continuiamo a parlare di giustizia. Ci saranno anche carabinieri in pensione tra il personale chiamato a gestire 7 sportelli della volontaria giurisdizione in Brianza, tra cui quello di Seregno, per dare un servizio a chi ha bisogno di assistenza giudiziaria e informazioni per risolvere problemi di tipo familiare, come nominare un amministratore di sostegno, un tutore o un curatore. È stato firmato settimana scorsa un protocollo di intesa che definisce per la prima volta in Italia la collaborazione tra il Tribunale di Monza e l'Associazione Nazionale Carabinieri di Monza e Brianza. La firma sul documento è stata messa da Anna Maria Di Oreste, Presidente del Tribunale, e Vito Potenza, Coordinatore dell'ANC. L'obiettivo è sostenere l'attività della magistratura in cronica carenza di personale. In pratica gli ex militari delle 15 sezioni brianzole garantiranno un supporto agli addetti agli sportelli già aperti a Monza, Desio e Seregno e in quelli in via di apertura a Lissone, Vimercate, Sesto San Giovanni e Cinisello. In poco più di 4 mesi dallo scorso 13 ottobre sono state oltre 70 le pratiche presentate allo sportello della volontaria giurisdizione di Seregno. Cambiamo pagina. Tempo di bilanci per la biblioteca. Siamo andati a curiosare tra gli scaffali e abbiamo parlato con il direttore Enrico Porro.
Quasi 8.000 iscritti, 7.528 per la precisione. E questa la popolazione della Biblioteca Civica Ettore Pozzoli, dove ogni giorno entrano 652 persone. In calo il totale dei prestiti, nel 2011 sono stati 144.865, con una diminuzione soprattutto dei film in DVD, meno 4.000 prestiti, e dei fumetti, meno 2.000. Tuttavia il cosiddetto indice di prestito, cioè i prestiti per abitante, è 2,62, sopra la media di Brianza Biblioteche, che si ferma al 2,27. Allora, direttore, nel 2011 la biblioteca ha registrato un aumento di iscritti. Possiamo fare un bilancio di quest'anno di attività? Sì, partiamo appunto dal dato degli iscritti, che è un dato positivo. Questo significa che la biblioteca di Seregno è comunque frequentata e viene utilizzata soprattutto per i servizi di lettura e di prestito. Non dimentichiamo poi il servizio che diamo agli studenti con gli spazi per lo studio, le opere di consultazione. Sottolineiamo a questo proposito anche l'incremento degli utilizzi online, che sono servizi messi a disposizione dal sistema bibliotecario Brianza Biblioteche, che ci permette di rendere in qualche modo aperto 24 ore su 24 il nostro servizio con le prenotazioni, i rinnovi che possono essere fatti dal nostro sito. Senta, questi sono i servizi che fornisce la biblioteca, che non è solo il luogo dove si viene a prendere dei libri in prestito. In realtà la biblioteca organizza anche delle iniziative. Certo, il 2011 ha segnato, la realizzazione delle tradizionali iniziative, che sono quelle che vengono rivolte soprattutto ai più giovani, però dobbiamo ricordare incontri con gli autori, dobbiamo ricordare soprattutto la rassegna degli illustratori, che è giunta l'anno scorso alla 9ª edizione, che parte con l'intenzione di promuovere la lettura fra i più giovani, ma poi diventa un appuntamento che piace a tutti, perché presenta artisti che sono artisti a tutto campo, perché magari oltre a lavorare nel campo dell'illustrazione sono grafici, sono pittori, sono scultori, per cui diciamo che è un'iniziativa anche questa attesa dai seregnesi non solo. Positivi anche i dati sui servizi garantiti dal web. I rinnovi online sono stati 4.167 più 12%, le prenotazioni via web 13.502 più 3%, gli avvisi via sms o via mail hanno superato i 12.000 più 12% e le postazioni di navigazione web hanno registrato quasi 10.000 connessioni. Tra i lettori della biblioteca vince Giorgio Faletti con il romanzo Appunti di un venditore di donne. Alle sue spalle La caduta dei giganti di Ken Follett e Acciaio di Silvia Avallone. Da segnalare ai primi posti anche il romanzo Rivelazione di Alessandro D'Avegna, bianca come il latte, rossa come il sangue. Tra i saggi invece i primi 3 posti sono occupati dai Segreti del Vaticano di Corrado Augias, La pancia degli italiani, Berlusconi spiegato ai posteri di Beppe Severnini e L'unica cosa che conta di Raffaele Morelli. Fabio Geda, infine, domina la classifica dei libri per ragazzi con Nel mare ci sono i coccodrilli. Parliamo ora di sanità. Referti più facili da consultare per i pazienti dell'azienda ospedaliera di Desio e Vimercate. I pazienti possono infatti consultare da qualsiasi computer collegato ad internet i propri referti e senza la necessità di un lettore di smart card. Ad ogni cittadino è attribuito un codice identificativo e una password che riceverà direttamente sul proprio cellulare. Accedendo al portale regionale e autenticandosi con utente e password potrà vedere stampare il proprio referto. Apriamo la pagina dell'economia. Un welfare territoriale a sostegno dei soggetti in difficoltà, una formazione mirata per i profili professionali più richiesti dalle imprese e la disponibilità delle banche ad aprire i rubinetti dei finanziamenti per favorire il rilancio delle aziende brianzole. Sono queste le 3 iniziative principali emerse martedì pomeriggio in provincia durante il primo incontro di Brianza Lab, il tavolo per lo sviluppo della Brianza. Al tavolo erano sedute una ventina di soggetti, enti pubblici, sindacati, associazioni di categoria e banche, che hanno discusso del difficile momento produttivo e occupazionale del nostro territorio. La crisi infatti morde anche in Brianza, ce lo dicono i dati. In 9 mesi da aprile a dicembre sono state 647 le richieste di cassa integrazione arrivate in provincia. Ciò significa 3.200 lavoratori messi a riposo forzato per oltre 1.100.000 ore di lavoro perse.
Per affrontare questa situazione, drammatica per molti aspetti, Brianza Lab ha costituito 6 gruppi di lavoro su temi specifici: credito, capacità produttiva del territorio, infrastrutture, pubblica amministrazione, formazione e welfare. I problemi dell'economia sono anche altri. La burocrazia, ad esempio, costa ad ogni impresa lombarda un dipendente full time. È stata infatti stimata dalla Camera di Commercio in circa 1.200 euro al mese la spesa per la burocrazia che le aziende devono sopportare. A questa cifra occorre poi aggiungere 76 giorni lavorativi all'anno. Un peso per le imprese lombarde, soprattutto in questa difficile situazione economica. Quindi partire da un sistema fiscale più semplice sarebbe un buon passo. Passiamo ora agli appuntamenti. Cabaret con Ricky Bocor e Viviana Porro e musica con la band Altra Generazione per raccogliere fondi per costruire un giardino terapeutico per i pazienti, un centenario della casa di riposo Ronzoni Villa. La proposta è dell'associazione Quelli della Sisal, che con il patrocinio del Comune organizza Questo è uno spettacolo, appuntamento domani alle 21 al Teatro Santa Valeria. Obiettivo del progetto è realizzare un luogo sicuro che consenta agli ospiti, in particolare ai malati di Alzheimer, di migliorare le proprie capacità motorie. I lavori, iniziati lo scorso gennaio, dovrebbero concludersi a primavera. Apre domenica alle 17 la mostra di Marina Belkevich Tradizione e creatività russa. Fino al 4 marzo nelle sale della Galleria Civica Ezio Mariani saranno in mostra ricami e pitture dell'arte popolare russa realizzati con tecniche del Seicento. L'ingresso è libero. Apriamo la pagina del calcio, seconda sconfitta consecutiva per il Seregno, questa volta per 1-0 a Voghera nel recupero della quinta giornata di ritorno mercoledì scorso. Dopo una lunga pausa a causa della neve, il Seregno era tornato in campo domenica ed era stato sconfitto 2-1 sul campo del Fidenza. Vediamo com'è andata. Il Seregno parte con il piede giusto e al 40° sul tiro dalla distanza di De Masi, Agosti smanaccia la grande. Rete rimandata però di pochi secondi perché sul corner di Piacentini la deviazione volante di De Masi prende una strana traiettoria, con Agosti stavolta beffato. Nel secondo tempo il Fidenza va subito in forcing e chiude il Seregno nella propria metà campo. Alla mezz'ora Pizzelli batte rapidamente un calcio di punizione per Dallaglio, che sfugge tra Camigliano e Viganò sulla destra, cross basso e teso al centro per il comodo tapin mancino di Trimarco. Il pareggio esalta il Fidenza e dopo 3 minuti un'azione insistita nell'area piccola viene risolta dal giovane Dallaglio. Un minuto dopo però è ancora una volta Agosti a salvare gli emiliani. Con un grande colpo di Reni toglie la gioia del gol a Sarao, saltato più in alto di Santuro sul cross dal fondo di Cerea. Domenica prossima il Seregno riceverà in casa al Ferruccio, in uno sconto salvezza, la Rudianese. Terminiamo con le previsioni per il fine settimana. Il tempo sarà caratterizzato da cieli sereni o poco nuvolosi, aria secca e venti di FON da nord. Le temperature saranno sopra le medie, con massime che soprattutto nella giornata di sabato potranno superare i 15 gradi. Con questo abbiamo terminato, vi ringrazio e vi do appuntamento a settimana prossima.